Ciao amore, scusami, devo andare in bagno, non ce la faccio più. Amore, vieni a salutare i tuoi genitori. Ciao mamma, ciao papà. Che ci fate qui? Auguri tesoro. Il mio compleanno è domani. Ti ho portato il brasato, che ti piace tanto. Ma ho scoperto da Laura che non mangi più carne. Che fai? Non abbracci la mamma? Che cosa ti ho scoperto? Che sei un depravato. Quanto è bello il moschietto di mamma. Vieni qua. Ciao. Amore, stavo raccontando ai tuoi genitori quanto sei bravo in casa. Signora, la bastina non mi fa fare niente. Scusate un secondo, torno subito. Ma come cazzo ti è venuto in mente? Tutto per un amoretta, carina, per carità. Ma vuoi mettere con Alfonso? Ma Michele avete detto che io ho Alfonso? Ma tu sei pazzo. Questa cosa la devi dire tu. Prenditi le tue responsabilità. Moreno, amore. Magari è solo una sbandata, è vero? Mi sai che la amo. L'ami? Sì. L'ama. No mamma, ti prego. Hai visto? Hai fatto piangere tua madre. Papà! Papà! Papà, quante le sai, eh? Papà! Papà!